in the house of the rising sun. Oh, che meraviglia, ragazzi! The House of the Rising Sun. La casa del sole nascente. Pensate che si narra di una maîtresse che gestiva questa casa, insomma, Marianne La Soleil Levant, il sole levante, quindi appunto The House of the Rising Sun. È una canzone bellissima. Ho voluto cominciare così questa sera questo Noise Music. Ricordate, ogni giovedì facciamo la differenza qui a CRT Radio. Vogliamo andare avanti con la musica. Intanto mi han portato un tè al mandarino, ragazzi. Dovreste sentire che la dolce Eddie non si smentì. Madonna, ma davvero, che meraviglia. Questa, se lo bevi, sballi come gli anni 70, insomma. Va bene, allora andiamo avanti con la musica. Adesso cambiamo solfa, cambiamo genere, cambiamo con una canzone che sembra per molti versi una canzonetta, ma invece non lo è, perché vi parlo di Downtown, un brano che ha riscosso enorme successo in tutto il mondo. Si tratta di una canzone pop scritta da Tony Hatch dopo la sua prima visita a New York. La dovevano cantare i Drifters, ma non riuscirono a mettersi d'accordo. E allora c'era una giovanissima cantante molto brava, la portò anche al Festival di Sanremo in Italia, pensate un po', si chiama Petula Clark, che noi diciamo Petula Clark. La Madame Clark tirò fuori questa canzone, che poi ne fece anche una versione italiana che faceva Ciao Ciao, però la canzone in questione che vi facciamo ascoltare ed è bellissima è Downtown. Ascoltatela tutta d'un fiato. When you're alone and life is making you lonely, you can always go downtown. When you've got worries, all the noise and the hurry seems to help, I know. Downtown, just listen to the music of the traffic in the city. Linger on the sidewalk where the neon signs are pretty. How can you lose? The lights so much brighter there. You can't forget all your troubles, forget all your cares, so go downtown. Things will be great when you're downtown. No finer place for sure, downtown. Everything's waiting for you. Downtown. Don't hang around and let your problems surround you. There are movie shows downtown. Maybe you know some little places to go to where they never close. Downtown, just listen to the rhythm of a gentle bossa nova. You'll be dancing with them too before the night is over. Happy again. The light's so much brighter there. You can't forget all your troubles, forget all your cares, so go downtown, where all the lights are bright, downtown, waiting for you tonight, downtown, you're gonna be alright now. Downtown, vi ho portato a ritroso nel tempo e negli spazi. Correva l'anno 1965/76. Abbassami un po'.
Abbassami un po'. 65-66, la portò alla Fiera dei Sogni. C'era Giorgio Gaber che presentava questa canzone, appunto, che tra l'altro portò poi Vittorio Salvetti al Festival Bar. Un successone planetario. La Clark diceva sempre: quando ho fatto quella canzone, ciao ciao, sembrava una canzone così leggera, e poi ho venduto 3 milioni di dischi. Quanto ne venderai tu da qua 10.000 anni? No, non è vero. Grande Petula Clark. Adesso vi voglio parlare di un muratore. Non parlo di Davide Iannuzzo, perché non lo sa neanche fare. Ma hai fatto il vino? Stai facendo il vino? Com'è? Il mosto com'è? Quanto fa di zucchero? Non lo sai. Quanto? A pappari, è una bella botta, lo fa. È molto molto alto in zucchero, quindi verrà un gran vino. Va bene, comunque, a parte il vino di Iannuzzo, che poi assaggeremo chissà un giorno, vi parlo di muratori, parliamo del grande, immenso Tom Jones. Che dire di Tom Jones? Lui faceva il muratore in Galles su una scala, l'ha sentito uno mentre cantava le canzoni classiche. Ha detto: tu devi fare il cantante. Lui non ci credeva. Da lì a poco cominciò a provare e diventò il fenomeno che conosciamo oggi, il grande Tom Jones. Questa canzone, appunto registrata da lui e scritta da Reed e Gordon Mills, è il secondo singolo di Tom Jones registrato per la Decca Records, una casa discografica molto particolare. Un botto incredibile, perché era molto divertente, molto bella. Poi negli anni ha rivissuto varie vite, è riuscita ancora tante volte a venire fuori anche per una famosa pubblicità di Radio DJ, dei nostri parenti di Radio DJ. Però la canzone è bellissima e ti fa muovere un po', come faceva il grande Tom Jones. Il brano in questione è It's Not Unusual. Tom Jones, senti, senti. Che meraviglia! Intanto comincio a salutare Rosanna, che no, Rossana, perdonami, che non mi sente. Rossana, devi andare sulla piattaforma, clicca quel segnino blu, Spreaker, e mi senti, se no non mi puoi solo vedere che faccio il deficiente, quindi devi andare da quella parte. Intanto, che è? Viva! Oppure sul sito internet 3xw. CRT, com'è? Cosmo Radio Taura, CRT, che mo li mando. crtradio.com. Allora, 3xw.crtradio.com. E se no, vai su Spreaker o vai dove te pare, vabbè. Intanto saluto Pino, il leggendario Pino. Ciao Pino. Saluto Antonio, saluto Antonietta, saluto Paola. Ciao ragazzi. Ciao Paolo, ti ricordi di me? Certo che mi ricordo di te. Non mi ricordo. Ma chi è Paola? No, ti voglio bene, ti voglio bene. Vabbè, adesso comincio a stare in compagnia con voi. Prima non vi vedevo, non vi sentivo. Allora, continuiamo con la musica, quella bella. Parliamo degli anni 60. Abbiamo parlato prima di
di The Animals con The House of Rising Sun. Adesso abbiamo poi Petula Clark, diciamolo bene, Petula Clark, e poi il muratore fantastico che è Tom Jones. Adesso vi voglio proporre un duo, padre e figlio, sì, proprio come voi, padre e figlio, non credo, perché parliamo di Frank e Nancy Sinatra. La canzone, che dire, è bellissima, una canzone che poi hanno rifatta nel tempo. È un brano musicale composto da Carson Parks, eseguito da, appunto, da Carson e Julie insieme alla moglie nel 66. Però la versione bella è quella di Frank Sinatra e sua figlia Nancy Sinatra per l'album The World We Knew, il mondo che noi conosceremo e che sapremo. È una canzone molto dolce, un po' gaglioffa, ma fa la sua porca figura. Ascoltatela, perché c'è Sinatra e c'è Nancy, che poi riascolteremo. Sentite. I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that you despise the same old lies you heard the night before. Though it's just a line to you, for me it's true and never seemed so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and oh, the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and oh, the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. Allora, ho spiegato un po' a grandi linee che cosa voleva dire Gaglioffo al nostro amico Pino Pancrazio, giù di lì. Ciao Antonella, ciao, ti saluto, vieni a trovarci presto, rimettiti presto. Ma c'è una cosa in testa, ma cos'è, un pagliaccetto che mi gira in testa? Ma è normale sta cosa? Sì, è lui, tu che mi hai messo, vabbè, è strano, vabbè, no? Io vedo cinghiali e pagliaccetti, guarda. Eh? Oh. Che è sto coglione? Chi è? A chi l'ha messo? Io! Ho messo il pagliaccio in testa, non bastavano le corna, abbiamo messo anche questa. È un Pokémon. E ci mancava solo il Pokémon. È un Pikachu. Ma ognuno si deve fare Pikachu suoi. Va bene, va bene. Ciao ragazzi, continuiamo con la musica. Ogni tanto mi fermo, però è normale. Stavo parlando degli anni 60, la prima puntata di New Age Music, musica senza età e senza tempo. E questa sera, per cominciare bene, ho scelto gli anni 60. Poi, tra l'altro, voglio ricordare a tutti voi che ci sono tanti programmi, come quello di oggi che abbiamo ascoltato, della Dolce Edi, c'è il programma di Annuzzo. Andate sul nostro sito internet, che è www.crtradio.com, e ne vedrete delle belle. Ci sono delle foto fantastiche, c'è anche Davide mentre taglia l'uva, che cerca di vendemmiare, ma non ci riuscirà mai. Poi toglietemi